carenza di medici negli ospedali, la Regione a giorni emanerà una delibera che dovrebbe, secondo il governatore Luca Zaia, forzare un po' la mano per risolvere quello che al momento è il principale problema della sanità. Contro le barricate per salvaguardare la memoria della chiesetta di Faè di Longarone, simbolo della tragedia del Vajont, la sfida del proprietario del terreno che domani si opporrà all'esproprio di ANAS. Riaperto dopo 9 mesi la strada provinciale della Val Fiorentina tra Caprile e Selva di Cadore, chiusa dopo il disastro in montagna, il primo cantiere completato dopo Vaia. A Treviso spunta un murales che rappresenta il vice premier con le corna da diavolo mentre bacia un crocifisso ed è subito polemiche sui social. Il sindaco Conte dice: non è arte ma provocazione, lo farò togliere. 49enne muore in sella alla moto nel Vicentino schiantandosi contro un guardrail e qualche tempo fa aveva postato su Facebook un messaggio che oggi fa rabbrividire. Il seguimento da film nel Padovano, 51enne ubriaca al volante forza un posto di blocco, ne nasce una fuga folle per le vie di Padova, per bloccare i carabinieri sparano alle gomme. 2 persone denunciate per truffe e maltrattamenti di animali dalla Guardia di Finanza di Venezia, 10 cuccioli di cane sequestrati e salvati. Telespettatori di Antena 3, buonasera, bentrovati, l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Dunque in primo piano quella che è una vera e propria emergenza, la carenza di medici negli ospedali del Veneto. Oggi un importante annuncio da parte del governatore Luca Zaia che parla di una delibera a giorni che potrebbe risolvere almeno in parte il problema. Non posso annunciare nei termini della delibera, però parlerà ovviamente di medici e cercherà di dare una risposta in un momento tragico per il Paese, perché mancano 1.300 medici in Veneto e 56.000 in Italia, e cercheremo di forzare un po' il fronte con una delibera che parlerà di nuove assunzioni. Sui dettagli della delibera il governatore Zaia non si sbilancia, ma quel che è chiaro è che la Regione ha intenzione di affrontare in maniera decisa e risoluta il principale problema della sanità pubblica, la carenza dei medici. Il presidente della Regione Veneto ha affrontato la questione durante l'inaugurazione del nuovo reparto dedicato alle incontinenze all'ospedale di Treviso. La difficoltà è reale, nel senso che la richiesta di cure è sempre più di qualità, è sempre più in aumento. Dall'altro i medici fanno un lavoro eccezionale, però è pur vero che a livello nazionale, se avessimo la possibilità di avere più medici, riusciremo a dare anche più risposte. Ricordo però che l'organico dei medici degli ospedali del Veneto, dei nostri 68 ospedali, non è diminuito su 11.000 unità, è diminuito di 250 unità in questi anni. Nuove assunzioni dunque annuncia Zaia, sollevando l'altro grande problema legato alla retribuzione dei medici del sistema pubblico, molti dei quali migrano al privato che paga di più. Questo è l'altro grande problema, nel senso che il privato ha possibilità negoziali che il pubblico non ha. Voglio anche ricordare che non è che il medico viene pagato quella cifra perché Zaia vuole quella cifra, c'è un contratto nazionale da rispettare, magari potessimo, se ci dessero l'autonomia potremmo anche farci contratti impropri. Nel frattempo a Treviso, per fronteggiare nell'immediato la carenza di personale che avrebbe messo in crisi durante l'estate diversi reparti, la Regione ha stanziato un extra budget di 1.500.000 euro per la libera professione d'azienda. La Regione Veneto ci ha autorizzato a splafonare rispetto al tetto nazionale. Quindi vuol dire che noi possiamo utilizzare più libera professione per i nostri, quindi farli fare più ore ma a pagamento, per cui noi i nostri che fanno più ore gli diamo ovviamente un quid economico per fare più ore. Una cinquantina i medici che dovrebbero aderire alla richiesta. Per andare a pieno regime ne servirebbero quasi il doppio, sottolinea il direttore generale, ricordando che nell'ULSS 2 mancano 36 camici bianchi in specialità fondamentali come ginecologia, anestesia, pediatria e ortopedia. Allora una protesta, e parliamo di tutt'altro, che fa discutere in queste ore, barricate contro l'ANAS che domani prenderà possesso dei terreni espropriati per realizzare una variante sulla 51 di Alemagna in vista dei mondiali di Cortina 2021. Ad annunciare questa protesta è Giovanni Battista Protti, proprietario di terreni dove ancora sorgono i resti della chiesetta di Faè di Longarone, spazzata dalla furia del Vajont. Un proprietario che ha già autodenunciato alla procura di Belluno. Non consentirò l'accesso a nessuno per le prese in possesso dell'esproprio per l'allargamento della strada statale 51 di Alemagna. Questi sono, vede, gli unici ruderi che testimoniano il passaggio
del disastro del Vajont. Si è autodenunciato alla Procura della Repubblica di Belluno e non intende arretrare di un passo per tutelare in ogni modo possibile quel fazzoletto di terra che custodisce da 56 anni uno degli ultimi siti che racchiudono la memoria della tragedia del Vajont. Lì, a Fae di Longarone, Giovanni Battista Protti è pronto a fare le barricate per impedire ad ANAS di prendere possesso dei terreni espropriati per realizzare una variante alla statale 51 in vista dei mondiali di sci Cortina 2021. Io sono figlio di superstiti, la mia famiglia come tale ha voluto mantenere questi ruderi che non sono mai stati né abbattuti né ricostruiti. Della chiesetta di Fae l'onda del Vajont ha risparmiato il sagrato ancora integro e nelle cui vicinanze è stata costruita una nuova chiesetta. Assieme alla chiesetta di Pirago quello è un luogo da preservare, non da violentare ancora una volta, dice l'avvocato Protti, originario di Longarone, che da anni vive e svolge la sua professione a Padova. Sono disponibilissimo a prendere in considerazione altre parti della nostra proprietà che potrebbero essere interessate da questo, ma non sicuramente passare sui ruderi. Nella sua battaglia Protti è appoggiato dall'Associazione dei Superstiti del Vajont. Inutili gli appelli rivolti al sindaco di Longarone, Roberto Padrin. Io al sindaco Padrin ho scritto circa 6 volte, 4-5 volte nell'ultimo anno e mezzo. Mai ho ricevuto una risposta, una telefonata, una presa di posizione. La protesta sarà clamorosa, anche a costo di un'azione penale. Se incorro in delle violazioni di precetti penali, ho già sollecitato il procuratore della Repubblica ad esercitare l'azione penale contro me. Intanto proprio oggi si sono svolti nella sede dell'ANAS a Roma, su iniziativa dell'assessore alle infrastrutture e trasporti della Regione del Veneto, Luisa De Berti, 2 riunioni per analizzare le possibili soluzioni tecniche a dei principali nodi della viabilità del Bellunese: gli attraversamenti dei centri abitati di Cortina d'Ampezzo e proprio di Longarone. Si tratta di interventi ritenuti prioritari dalla Regione, spiega De Berti, che vanno ad aggiungersi a quelli già finanziati per i mondiali di sci alpino 2021 a Cortina, che dovranno concretizzarsi prima delle Olimpiadi invernali del 2026. Quindi proprio oggi, alla vigilia di quello che potrebbe essere una protesta clamorosa di domani, questa riunione tecnica anche con la presenza del Presidente della provincia, nonché Sindaco di Longarone, Roberto Padrin. Un'altra riunione invece è quella che si svolgerà domani a Venezia, una riunione tecnica, il primo vertice tecnico al porto di Venezia per parlare del caso Grandi Navi a Venezia. Si apre una settimana cruciale per il destino delle grandi navi a Venezia. L'appuntamento sarà nella sede dell'autorità portuale in attesa di trovare delle soluzioni definitive per spostare le grandi navi fuori dal canale della Giudecca. Al tavolo si siederanno, oltre all'autorità portuale, istituzioni locali e compagnie di crociere. Contrariamente a quanto detto nei giorni scorsi, non sarà presente il ministro Toninelli, che invece sarà chiamato a rispondere mercoledì prossimo in audizione in Commissione Trasporti alla Camera alle 7 domande poste dal deputato del PD Nicola Pellicani. Per la riunione tecnica prevista in autorità portuale, snobbati, e non è la prima volta che accade, il Comune di Venezia e la Regione Veneto, in un replicarsi di quanto accaduto il 14 giugno scorso, quando Toninelli giunse a Venezia dopo l'incidente della MSC Opera, senza incontrare sindaco e regione. Ma a che punto siamo? Si riuscirà a risolvere questo problema secondo lei? Ma purtroppo siamo a un punto morto, mi pare. Il Ministro mercoledì sarà in audizione alla Camera in Commissione Trasporti e sarò lì per porgli una serie di domande che ho già anticipato. Innanzitutto perché non convoca il Comitatone, che il Comitatone è quel luogo dove ci sono il Governo, i Comuni di Venezia, il Porto, alcuni comuni della Gronda, tutti i soggetti interessati ai problemi di Venezia. Dal 73, quando c'è la legge speciale, si riunisce per prendere le grandi decisioni che riguardano la città e per ripartire i fondi dalla legge speciale. Bene, da quando c'è il governo del cambiamento non si è mai riunito. In attesa dunque dell'appuntamento in Commissione Trasporti previsto per mercoledì, l'incontro di natura tecnica in autorità portuale sarà un punto di partenza fondamentale. Dopo le ultime dichiarazioni del primo cittadino di Venezia, Luigi Brugnaro, le relazioni tra governo, comune e regione si fanno sempre più difficili. Tutti d'accordo a chiedere la riunione del Comitatone. L'ultima risale al 7 novembre 2017, ma a quanto pare al ministro Toninelli l'idea non piace. E poi c'è un altro fronte sempre aperto tra Veneto e Roma, quello dell'autonomia.
fatto, io non sono stanca, io sono arrabbiata a arrivare dopo un anno ancora senza avere una definitiva presa di posizione da parte dei nostri alleati di governo, e ritengo che questi tempi abbiano di certo permesso di sviscerare, eviscerare, vivisezionare ogni norma. È stata messa alla prova questo progetto di autonomia, se ne è purtroppo discusso più fuori delle aule che all'interno delle aule, perché sentire soltanto i commenti a livello giornalistico di qualcuno che va a fare convegni al fine di raccogliere magari dei vaghi consensi, magari alimentando l'odio fra nord e sud, che è un'operazione da irresponsabili. Io spero e auspico che si comprenda, che venga compreso qual è la matrice vera dell'autonomia. Parole della ministra vicentina Erika Stefani, che in un continuo vuoto di accordi nella maggioranza del governo giallo-verde vengono sostenute dallo stesso vice premier del Carroccio Matteo Salvini, che ha dichiarato: l'autonomia non toglie niente a nessuno, ma punisce chi non amministra bene, chi non vuole l'autonomia difende la pessima politica. Ma è ancora Stefani che rincara la dose, cercando per l'ennesima volta di far capire cosa si intenda per autonomia. Significa lasciare decidere i territori quello che importa per il proprio territorio, significa dare risposte più immediate, essere più celeri, ma soprattutto essere più efficienti. Questo Paese ha bisogno di efficienza se vogliamo misurarci con il resto del mondo. Se vogliamo essere chiusi all'interno dei nostri confini, allora possiamo anche dimenticarci e andiamo magari a trascinarci tutti verso magari un baratro di un futuro dove magari tutto resta indistinto. Il governatore del Veneto Luca Zaia dal canto suo ricorda quei 652 giorni trascorsi dal referendum del 22 ottobre 2017, quando il 98% dei veneti disse sì all'autonomia, una partita che ormai si sta giocando a extra time. Io penso che il governo abbia tutti gli strumenti per chiudere la partita della proposta del contratto, quindi dell'intesa da sottoporsi. Dico che ormai siamo in tempi supplementari, il governo ha avuto tutto il tempo possibile e immaginabile, è fondamentale che ci dicano qual è la loro idea di autonomia e magari poi la sovrapponiamo alla nostra e capiremo se funziona oppure no. Torniamo in montagna adesso, riaperta dopo 9 mesi la strada provinciale della Val Fiorentina tra Caprile e Selva di Cadore, che era stata chiusa dagli eventi della tempesta Vaia ad inizio novembre a causa di frane e cedimenti in versante. Lo ha annunciato Silvano Vernizzi, direttore generale di Veneto Strade, e che rileva che si tratta del primo lavoro concluso dopo Vaia. Dopo questi interventi la strada provinciale è potenziata e in massima sicurezza. I cantieri su questa strada, aggiunge, proseguiranno a partire da settembre in modo da lasciare libera la circolazione nel periodo estivo, con lavori nella parte superiore della strada consistenti in ripresa di frane e un allargamento indispensabile. Mentre si riapre, si chiude anzi, il primo cantiere post Vaia, il mondo del volontariato è sceso in campo a Villaga di Feltre per ripristinare uno dei luoghi più martoriati proprio dalla tempesta Vaia. Era proprio un girone dantesco qua, con abeti sradicati, pioggia che veniva giù, l'acqua lungo la valle dove siamo adesso che correva, una serata che fa venire il groppo allo stomaco. L'incubo di Vaia è ancora vivo nei racconti di chi come Valerio Giusti quella maledetta sera del 30 ottobre si è visto la morte in faccia. Oggi il panorama da Villaga di Feltre mostra i tetti delle case rimessi a nuovo, ma ancora operai al lavoro. Silente ma costante l'impegno dei volontari. Il campo organizzato da Lega Ambiente, che con il Comune, il CAI e il Consorzio Costalunga Valgranda è in corso da una settimana, già può raccontare un lavoro importante attraverso l'esperienza di chi si sta prodigando, arrivando anche da lontano. Mi piaceva l'idea di poter essere utile e dare un contributo per un territorio che comunque fa parte della mia regione, quindi del Veneto, e sono venuta qui e ho trovato più di quello che avrei mai pensato. Questo è stato certamente uno dei luoghi più colpiti dalla tempesta a livello d'ambito cittadino. Feltre è senza dubbio il territorio che ha pagato di più. Noi avevamo fatto una prima stima all'inizio tra patrimonio pubblico, attività produttivi, siamo oltre 20 milioni, però probabilmente questa stima qua è destinata a essere rivista e rialza, perché basta vedere anche la gestione della montagna, cioè si fa fatica a quantificare il danno, che non è un mero danno solo di perdita di esemplari di alberi, ma anche una perdita di biodiversità, di paesaggio, quindi una serie di indicatori che spesso non sono tangibili. Al campo di Lega Ambiente tanti giovani che hanno mostrato sacrificio e abnegazione. Giovani veramente che danno speranza anche
a questo nostro mondo che sembra che sia tutto sulle spalle di vecchi, invece sono di giovani bravi davanti. Essere intervenuta in una situazione per ristabilire un equilibrio per un evento del genere a me premeva tanto, per il fatto di non rimanere solo a casa a lamentarmi, ma a mettermi in gioco. Intanto torna uno stato di attenzione, nuova allerta gialla sulle Dolomiti per temporali e rovesci che inizieranno già dalla tarda mattinata di domani. I fenomeni previsti hanno fatto scattare l'allerta per i disagi che la pioggia potrà provocare al sistema fognario e lungo la rete idrografica minore. I fenomeni potranno innescare frane superficiali sui versanti e la possibilità di innesco di colate di fango e di detriti, specie in montagna. Torniamo alla cronaca delle purtroppo tante tragedie sulla strada, come quella accaduta nel Vicentino a Valli del Pasubio, la morte di un 49enne centauro. Ancora sangue sulle strade, a perdere la vita l'ennesimo motociclista, ma per Luciano Cavedon, 49enne di Zanè, pareva quasi una sorte segnata. L'uomo, conosciuto da tutti come Ciano, molto noto dagli appassionati di moto di tutta la provincia, si è schiantato contro un guardrail ed è morto sul colpo. Un destino che pareva scritto, dicevamo, visto che solo qualche anno prima aveva condiviso e divulgato sui social la foto dell'adesivo che state vedendo, in cui si legge «Il guardrail può uccidere», quasi fosse un segno premonitore. Domenica sera Cavedon stava procedendo in sella al suo Caballero Rally 500 diretto a Schio provenendo da Trento. Lungo l'SP46 in via Giolli in territorio comunale di Valli del Pasubio, dopo aver effettuato una curva ha perso il controllo del mezzo andando a sbattere violentemente proprio contro il guardrail per poi venire sbalzato nell'opposto senso di marcia. A dare subito l'allarme un automobilista che si è trovato davanti la terribile scena, inutile ogni soccorso. Il centauro è morto sul colpo, sul posto per i rilievi la polizia locale Alto Vicentino che ha chiuso la strada al traffico per alcune ore con inevitabili disagi alla circolazione. Il 49enne, appassionato non solo di moto ma un po' di tutti gli sport, gestiva assieme al fratello la storica concessionaria Cavedon Moto a Zanè. La notizia del suo decesso ha fatto in un lampo il giro di tutto il Vicentino. Nel Padovano poteva esserci davvero una tragedia per la folle fuga tra le vie cittadine di Padova di una 59enne ubriaca che ha forzato un posto di blocco. Notte di follia per una 51enne di Limena arrestata dopo aver forzato un posto di blocco a Padova. La donna, che guidava ubriaca in via Chiesa Nuova, è stata fermata da una pattuglia della polizia stradale. Prima ha fatto scendere un passeggero, un 41enne albanese, poi è ripartita sgommando e trascinando un agente che tentava di bloccarla. Da qui l'inseguimento a folle velocità per le vie cittadine. La donna si è scontrata anche con alcune auto in sosta e paletti della segnaletica, ma non si è fermata. Intervengono così i carabinieri che, per bloccare la corsa, esplodono 2 colpi di pistola alle ruote della macchina. La donna alla fine viene fermata in Corso Australia. Dai controlli con l'etilometro risulta positiva con un tasso di 0,90 grammo litro, ma non solo, la sua patente era scaduta da oltre un anno ed era sprovvista di assicurazione, la revisione era scaduta. La 51enne è stata dunque arrestata dai carabinieri di Padova per guida in stato di ebbrezza, resistenza pubblico ufficiale e lesioni personali. L'agente investito infatti ha riportato una lesione al braccio sinistro. Adesso a Treviso con le polemiche scatenate anche sui social per un murales raffigurante il vice premier Matteo Salvini. 2 vistosi e diabolici corni rossi sulla testa, nella mano invece un rosario con il crocifisso avvicinato alla bocca nell'atto di baciarlo. Così è stato raffigurato il ministro dell'Interno Matteo Salvini in un murales apparso, sembra tra sabato e domenica, nella galleria del sottopasso pedonale di Ponte della Gobba, lungo il Sile a Treviso. L'opera, il cui autore rimane al momento sconosciuto, non è passata inosservata, soprattutto sui social. Sulla pagina Facebook La Bella Treviso, ad esempio, qualcuno ha pubblicato la foto, scatenando in poche ore una polemica tanto vivace quanto incontrollata, al punto che il post è stato poi rimosso dagli amministratori. Da una parte chi apprezza intento satirico ed esecuzione artistica, dall'altra invece chi respinge l'attacco a Salvini o lo considera semplicemente un atto vandalico. In buona compagnia, c'è da dire, i muri del sottopasso sono già lavagna per i writers e non da ieri, ma in questo caso il bersaglio preso di mira è il ministro dell'Interno e il murales ha di fatto le ore contate. Chiaro a proposito il commento del sindaco Mario Conte: non è arte ma provocazione e per questo lo farà togliere. Salvini amato e odiato, in grado di polarizzare lo scontro come pochi, capitano sovranista o Satana con rosario in mano.
icona dello scontro politico moderno. Su di lui striscione, scritte e murales, tutti dalla vita breve, come nel novembre scorso quando il suo volto apparve così su una rotatoria di Castelfranco, cancellato dopo poche ore. Questo Salvini è in bianco e nero, ma di rosso fuoco sono le corna ed il crocifisso, provocatoriamente accostati dallo sconosciuto autore. Alcuni hanno avanzato un legame con gli altri murales dipinti poco più avanti lungo la Restera, nel corso del recente Festival Antropica, ma l'ipotesi è stata smentita. Piuttosto, questo murales sembra richiamare quello apparso l'anno scorso a Roma, a pochi passi da Montecitorio, con il bacio tra Salvini e Di Maio, irriverente allegoria del contratto di governo che i due stavano scrivendo assieme. Pochi istanti di pubblicità e torniamo subito. Rieccoci in studio, in diretta il telegiornale del Veneto con il ritorno sull'altopiano di Asiago perché sono saliti a 45 i capi di bestiame uccisi in un unico assalto dei lupi, una delle predazioni più grandi registrate in Italia. L'immagine è un simbolo che mostra la fragilità dell'ambiente montano e dell'economia delle malghe. Sullo sfondo gli alberi abbattuti dalla tempesta dello scorso autunno. In primo piano invece alcune delle 45 pecore uccise 5 giorni fa, bilancio aumentato perché molti capi feriti sono morti. Dalla sua malga l'allevatore ricorda che mai era avvenuta una predazione così grave nel territorio. C'è mai stato un attacco così? Posso usare la strage, ecco, così nell'altopiano questo è più grosso che anche ho parlato con quella che va a prendere, sì, diciamo le bestie morte e ha detto non ho mai visto una cosa del genere. Colpisce che la strage di pecore e di agnelli, solo parzialmente divorate dal branco di lupi, sia di queste proporzioni, ma c'è una spiegazione. Il problema è che non è che le ha prese per mangiarle, perché ne ha mangiato una, le altre sono tutte morte soffocate, le hanno prese per la gola e soffocate. Ecco, secondo lei quanti lupi potevano essere per fare una cosa del genere? Per una cosa del genere 4, 5, 6. Però almeno dagli esperti che ho sentito, anche veterinari così che se ne intendono, hanno detto che stanno per insegnare ai piccoli a cacciare. È stato un gioco un insegnamento come fare a attaccare e prendere la preda. A questo punto l'economia delle malghe tra l'incudine del cambiamento climatico e il martello dei lupi non controllati è veramente a rischio, perché le malghe non si portano avanti con statistiche e con rimborsi, ma soprattutto con la passione. I miei capi ci sono affezionato, ci lavoro 365 giorni all'anno, giorno e notte. È più bello che hai un agnello, una capra, una capretta, che ti affezioni anche, gli dai anche un nome. Arrivi a questi punti è meglio lasciar perdere, è meglio. Andrò da qualche politico a mangiare a casa sua. E adesso il blitz della Guardia di Finanza di Venezia che ha denunciato per truffa 2 persone che vendevano via web cani di razza tenendoli in condizioni malsane con documentazione falsa. Un blitz che è scattato dopo una segnalazione, dopo l'acquisto tramite un annuncio inserito sul noto portale di internet di un cucciolo di razza Yorkshire Toy. A differenza di quanto pubblicizzato, il cane era sprovvisto del microchip ed era già in condizioni critiche ed è morto pochi giorni dopo. Dunque l'indagine ha portato a individuare il venditore italiano e un romeno residente a Padova che materialmente ha consegnato il cucciolo. È stata quindi perquisita l'abitazione e trovati 10 cuccioli di cane in precarie condizioni igieniche. Sono stati fortunatamente salvati, i 2 sono stati denunciati. E adesso il grande pellegrinaggio annuale a Cimagrappa, sempre un momento di emozione che coinvolge anche gli ex nemici presenti al Sacrario, a testimonianza di un pensiero alle ragioni di quei 23.000 morti sepolti lassù. In pellegrinaggio dall'Austria con le bandiere del fu Imperial Regio Esercito di nazioni che mandarono tanti soldati a morire qui sul Grappa, perché il Sacrario ora è anche la loro patria, di quei nemici che vennero qui a combattere in uno dei campi di battaglia decisivi della Grande Guerra. Giusto iniziare così, dal nemico, perché il pellegrinaggio che si tiene ogni anno a Cimagrappa ha un significato universale che trascende la giusta memoria di uno dei momenti fondanti dell'identità italiana. Monte Grappa, tu sei la mia patria, è scritto sull'impressionante sacrario che raccoglie 23.000 soldati, in gran parte di tutte le regioni d'Italia, ma non mancano gli austriaci, gli ungheresi, i croati, i bosniaci.
Ogni anno, con giusta attenzione, in tanti rendono onore a questo sudario della storia che si eleva però più in alto della tragedia per toccare le emozioni, non solo di appartenenza ma anche di fratellanza. Retorica? No, chiunque venga fin quassù una volta sa che non è così. La messa, celebrata dal segretario di Stato Vaticano, il Cardinal Parolin, mostra quanto sia grande l'attenzione di tutti, non solo delle comuni medaglie d'oro al valor militare. Tutto il massiccio della Grappa, a dispetto dell'immane cimitero di ragazzi, è un monumento vivente per la vicinanza della sua storia, per lo spettacolo della montagna che affronta le stagioni e le sue attività. Per questo il recupero integrale del suo paesaggio è vitale, a cominciare da quella che fu l'ex base NATO, testimonianza dismessa di una guerra che fu, quella fredda, come ribadito anche dal sottosegretario alla Presidenza del Consiglio. Beh, se ne parla da tanto tempo, alla Presidenza del Consiglio c'è una struttura apposita che ha studiato, abbiamo anche finanziato il progetto di demolizione. Tutto è in fase, diciamo così, di definizione per quanto riguarda l'inizio dei lavori, quindi abbiamo pronto tutto. Io ho detto che a settembre cominceremo, spero proprio di mantenere la promessa. Normalmente ce lo faccio perché penso che si possa rispettare questa scadenza. È tutto dal Veneto, grazie per averci seguito, vi lascio al meteo. Bentrovati al meteo. Nuovi temporali in arrivo sul nostro territorio, la pressione cede lievemente favorendo così il transito di un impulso instabile. Ecco il dettaglio di martedì 6 agosto. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento, il cielo sarà al massimo poco nuvoloso al mattino, poi più nubi sulle Alpi con l'arrivo anche di qualche rovescio che potrà via via bagnare entro sera anche il resto della nostra regione. Temperature stazionarie in linea con la media del periodo, minime tra 15 e 22 gradi, valori massimi compresi invece tra 28 e 32 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Bel tempo con condizioni stabili, tanto sole su tutti i settori. Anche in questo caso dal pomeriggio avremo qualche acquazzone sui rilievi e invece sarà più asciutto sulle aree costiere. Temperature invariate con minime tra 18 e 23 gradi, massime comprese invece tra 29 e 30 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige dove avremo un tempo asciutto al mattino, poi temporali a carattere sparso possibili un po' su tutta la regione. Temperature minime tra 17 e 18 gradi, le massime invece risulteranno essere comprese tra 31 e 32 gradi. Dal meteo per ora è tutto, io vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.